Che c'hai? Sono arrabbiata con te Che cosa ho fatto? Eh, lo sai? No, non lo so, che cosa ho fatto? Hai guardato quella Ma non ho guardato nessuno Sì, hai guardato quella ragazza bionda col vestito blu e tacchi bianchi Ma che te stai inventando? Non ho guardato proprio nessuna ragazza È vero, hai guardato una sbocchi vendola E nessuna sbocchi vendola Fa strano che non te lo ricordi, le hai fatto la lastra Ancora? Eh, questa non è gelosia, è che è proprio una cosa squallida Se tu vedi cose che non ci sono, non è colpa mia Ah, quindi io ho le allucinazioni e tu non ti sei girato a guardarle il culo Io non ho guardato nessun culo Va bene, va bene, caso chiuso, guarda Squallido Non sono squallido Squallido Com'era sta ragazza? Bionda col vestito blu e tacchi bianchi Squallido Mai vista No, guarda che io non mi sbaglio Siamo usciti dal ristorante e hai guardato quella L'altra sera non c'era nessuna ragazza bionda al ristorante Eh, infatti non parlo dell'altra sera E di quando parli? 16 febbraio 2018 Squallido 2018, lo sarò scordato Eppure stasera te la scordi Squallido